sta per cambiare devi prenderlo qua non lì perché se no ti caro non lo so ma per loro è scena perché se tu glielo metti qua loro sono convinti che vanno su e poi non vai su un cazzo ascolta mi guarda che cade di qua è convinto non metterlo in piedi stai su carichi qua o carichi però non non a fare così dai dai però ti prendo sono qua no ce la fai sì vai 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 stai qua non l'acqua stai qua stai qua stai qua stai qua stai qua no no vai indietro vai indietro vai indietro vai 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 mettilo diritto vai su vai su vai su vai su c'è ancora venti stai qua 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 dai che fai dentro il buco qua è ti riprendono fin qua dai adesso non passo di là devi vincere la paura di non stare troppo ma te non mi prendi qua ti prendo in braccio ti fa un casino paura che cadi di qua allora stai tutto di là di là prendi la rete no anche lui c'è dai che lo fai te dai non lo fa perché non gli ha dato vieni di qua frank vieni qua tira scora dai andare dritto dritto vado su no ma lui se gli da forse arriva là e non deve avere la paura di cadere di là no no se uno sta qua però basta dove ti ho detto che arrivava là boom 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 piano ecco diavola sbizzarrita sbizzarrita se no io rompi coglione a tutti e lì la mia in mezzo ai ball ah è la avanti la mia pensavo che era qua rompere le balle sono io in mezzo alle balle sono io in mezzo alle balle vai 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 vai